Cori da stadio, applausi, hanno accompagnato tutto l'omelia funebre di Silvio Berlusconi in Piazza Duomo a Milano. Al termine della funzione, il Presidente della Repubblica Sergio Mattarella ha salutato la famiglia dell'ex Premier, all'esterno del Duomo di Milano. Un saluto e un abbraccio anche dalla Premier Giorgia Meloni, che si è stretta ai figli e dalla compagna Marta Fascina in questi momenti di lutto. Silvio Berlusconi è stato un uomo, un desiderio di vita, un desiderio di amore, un desiderio di gioia. Ha detto l'Arcivescovo di Milano Monsignor Mario Del Pini, nell'omelia pronunciata in Duomo, in occasione dei funerali di Stato. Visibilmente commossi i cinque figli, tre Silvio e Marina, nati dal primo matrimonio, e Barbara, Eleonora e Luigi, nati nelle seconde nozze. Presenti anche il presidente della Camera Lorenzo Fontana e quello del Senato Ignazio La Russa. Alla messa anche le autorità locali, il presidente della Lombardia Attilio Fontana ed il sindaco di Milano Giuseppe Sala. Nelle prime file gli ex presidenti del Consiglio Mario Draghi e Mario Monti, il commissario europeo Paolo Gentiloni, il leader del terzo polo Matteo Renzi, presente anche il socio calcistico di sempre Adriano Galliani e gli amici di partito, fra cui il ministro Antonio Tajani. Grazie Silvio, non ti dimenticheremo, ha scritto sui social la premier Giorgia Meloni, poco dopo i funerali di Stato del fondatore di Forza Italia.